Benvenuti in questo viaggio tra i capolavori della Pinacoteca Ambrosiana, dove ogni opera racconta una storia di bellezza, mistero e tradizione. Scopriamo insieme i segreti nascosti dietro ai grandi maestri dell'arte, in un racconto che vi trasporterà direttamente nel cuore di Milano. Oggi vi racconto un dipinto che è allo stesso tempo un capolavoro della pittura veneziana e un vero romanzo fatto di committenze illustri, viaggi mancati, censura e riscoperte. Cominciamo da un dettaglio che spesso passa inosservato, ma che in questo caso è fondamentale: la cornice. È quella originale e nei quattro angoli reca un monogramma HD accompagnato da una sequenza di mezzelune, archi e frecce. Sono simboli inequivocabili, rimandano alla dea Diana, divinità della caccia. Questo dettaglio ci introduce subito nel mondo della committenza. La grande tela fu commissionata dal cardinale Ippolito II d'Este per Enrico II di Francia e per la sua celebre favorita, Diane de Poitiers, che proprio alla dea Diana amava essere associata. L'opera però non raggiunse mai la Francia. Per una serie di vicende complesse rimase in Italia, passando di mano in mano fino a essere acquistata da San Carlo Borromeo, che la donò all'Ospedale Maggiore. Infine, nel 1588, entrò nelle collezioni dell'Ambrosiana grazie al cardinale Federico Borromeo. Ed è proprio Federico a lasciarci una delle testimonianze più lucide sul valore di questo dipinto. Lo definisce molto utile allo studio dei pittori, perché, dice, contiene tipi umani, animali di ogni genere, panorami naturali e persino architetture raffinate. È una definizione perfetta. Questo non è solo un dipinto da ammirare, ma un vero e proprio Atlante visivo, una lezione di pittura condensata in un'unica scena. L'opera fu realizzata intorno al 1559-1560, probabilmente con l'aiuto della bottega, ma mostra chiaramente i tratti del Tiziano maturo. Provate a immaginare il cielo. Non è compatto, non è levigato. In alcuni punti la stesura del colore si assottiglia, lasciando intravedere la tela grezza sottostante. È una scelta voluta, modernissima, che dà all'atmosfera una vibrazione particolare, quasi un senso di respiro, di movimento. Ma questo dipinto nasconde anche una storia curiosa, quasi ironica. Ai piedi di una capanna, in basso, Tiziano aveva inserito un piccolo cane. Un dettaglio naturalistico, affettuoso, perfettamente coerente con il suo amore per la realtà. Eppure, a un certo punto, qualcuno decise che quel cagnolino fosse scandaloso o irriverente. Venne coperto, cancellato, come se la sua presenza disturbasse la sacralità o la dignità della scena. Federico Borromeo racconta l'episodio con una certa amarezza. Definisce l'ispiratore di quella rimozione come una persona austera e fanatica e riporta le parole pungenti dello stesso Tiziano, che commentò così: «Non faceva meraviglia che gente ignorante di ogni arte avesse potuto commettere un simile sfregio». Parole durissime che ci restituiscono il carattere orgoglioso e consapevole del grande pittore veneto. Fortunatamente, durante l'ultimo restauro, quel cagnolino è stato recuperato. È tornato visibile, restituendo all'opera uno dei suoi accenti più vivi e autentici, e con lui è riemerso anche il senso profondo dell'arte di Tiziano, uno sguardo capace di tenere insieme mito, natura, umanità e quotidiano. Così oggi, osservando questa grande tela, vediamo molto più di una scena dipinta. Vediamo una storia che attraversa corti europee, santi riformatori, cardinali collezionisti e restauratori moderni. E vediamo come, a volte, basta un piccolo cane ai piedi di una capanna per ricordarci che la grande arte non vive di sole idee, ma anche di dettagli, di realtà, di vita.